per chi può, sarebbe cosa buona pregare questa novena in ginocchio davanti ad un'immagine della nostra Santissima Madre, seppur non sia necessario che l'immagine sia propria della Madonna di Guadalupe. Iniziamo insieme nella Divina Volontà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gesù e mio Signore, quanto è grande la mia cecità, perché dopo avermi rivelato che c'è un inferno eterno, non ho temuto la tua giustizia. Com'è mostruosa la mia follia, perché sapendo che peccando ho te per nemico, ho osato mille volte commettere peccato, vivere anni interi senza dare alcuna attenzione al tuo infinito amore. L'ho meritato, o mio Signore. Ho giustamente meritato che tu eseguissi la tua sentenza che hai così pazientemente rimandato. L'ho meritato, è vero, ma tu hai voluto vincere la mia malizia con la tua bontà. La tua misericordia ha vinto la mia iniquità. Io sono già vinta dal tuo amore, perché tu mi hai cercata quando io fuggivo da te. Ma ora temo che tu mi cacci dai tuoi piedi, ora che ti cerco con pentimento. O dolcissimo Gesù, con tutta la mia anima detesto, aborro il peccato solo perché lo aborri tu, che amo con tutto il mio cuore, che voglio ringraziare ed accompagnare per tutta l'eternità. Amen. O Santissima Signora, Regina del cielo e della terra, quando alzo gli occhi al trono della tua grandezza, ti vedo, la più grande di tutte le creature, e solo inferiore al nostro Creatore. Come posso osare chiamarti Madre? È proprio così. Signora, tu che sei la Madre di Dio, mi hai detto che sei anche mia Madre. Hai detto che dal tuo tempio di Tepeyac ti saresti mostrata come la madre amorevole e tenera di tutti coloro che cercano e chiedono la tua protezione. Ma questa non è la cosa più importante. La cosa più importante è che in tutto questo non hai fatto altro che conformarti volentieri alla volontà del tuo Figlio Divino, Gesù, che dimenticando le atroci pene che soffriva sulla croce e nelle agonie sue mortali, ti ha chiesto di guardarmi come una figlia. Non lo merito, Signora, non merito di essere tua figlia, ma tu hai voluto essere mia madre. Io non ho saputo portare il titolo di figlia, ma questo non significa che tu non abbia cessato di portare il titolo di madre, nostra madre. Non hai prestato attenzione alla mia cattiveria, ma alle viscere di pietà e di misericordia di cui l'Altissimo ti ha dotato, quando ti ha fatto avvocata dei peccatori. Desidero comportarmi come tua figlia, ma non potrò mettere in pratica i miei desideri se tu non mi otterrai da Dio una ferma avversione al peccato mortale, che è ciò che mi rende indegna del tuo amore. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria,
gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Santissima Vergine di Guadalupe, quale altro abito potrebbe vestire chi vive in un paradiso di bellezza se non un manto di stelle? Con cosa si potrebbe adornare una bellezza così celeste se non con i bagliori di virtù limpide e splendenti come le tue? Benedetta mille volte la mano di quel Dio che ha saputo unire in te una bellezza così pellegrina, con una purezza così esaltata ed un'eleganza così brillante e ricca, con un'umiltà così pacifica. Rimango, Signora, assorbita dalla tua bellezza, così gentile, e vorrei che i miei occhi fossero sempre fissi su di te, affinché il mio cuore non si lasci trasportare da nessun altro affetto che non sia il tuo amore materno. Non potrò realizzare questo desiderio se quelle stelle splendenti di cui tu sei adornata non mi infonderanno una carità ardente e fervente, affinché io ami Dio con tutto il mio cuore e con tutte le mie forze, e dopo Dio, te, mia madre, mia regina, mia signora, che tutti vogliamo amare come figli. Amen. O mia amatissima madre, Maria Santissima di Guadalupe, tu sai bene, Signora, tu sai bene che fin dalla mia tenera età ti ho guardato e riverito come mia madre, come mia avvocata e protettrice. Da allora hai voluto considerarmi come una dei tuoi figli. Quali grazie e misericordie ho ricevuto da Dio. So di averle ricevute attraverso di te. Che grande mancanza da parte mia. Che grande infedeltà non averti servito e dato ricambio con la puntualità e l'amore pari alla tua bontà. Ma da oggi in poi prometto di onorarti, servirti e amarti come si addice a una figlia attenta, amorevole e accogliente. Lo scopo della tua venuta in questa terra non era altro che renderci presenti per ricordarci l'amore, la cura e la sollecitudine che hai per noi come madre. Perché io, o Signora, ricorro a te come madre. Non lasciare che la mia cattiveria faccia parte di me, così che tu non debba allontanare da me i tuoi occhi di misericordia. Concedimi di vivere come tua figlia, perché non desidero altro che compiacerti e servirti in questa vita. E dopo questa vita, darti in cielo tutte le misericordie che Dio mi ha concesso per tua intercessione. Amen. E per intercessione della nostra Signora di Guadalupe, ci benedica e ci custodisca per la nostra unzione battesimale il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo. Amen. Il Signore tocchi i nostri cuori, ci doni la pace. Vi saluto, vi abbraccio.
la vostra piccola matita del cuore.